L'estate illuminò il pomeriggio e generò sculture di luce, abbracciammo i mille anni di un olivo e le sue forme, poi di corse verso il mare, un grosso stagno ci sbarrò il cammino, ci tuffammo, pesce, tantarughe, pesce d'acqua e in coro le abbriche cicale a cantare finalmente il mare. Lo dammo a lungo, tornati a riva, forti su, minticò le tracce di due serpenti incise da malena. La brezza ci fu amica, non pencerò le orme del tempo attivo e seguimmo un falcone, si levò in giro e noi, abbi sorridenti, incontrammo una strada bianca di Gersomini che ci portò la sera. Grazie a tutti.